Ben ritrovati. In questo video tratteremo il riconoscimento e esecuzione delle decisioni nel regolamento Bruxelles 1 bis. Quando parliamo di riconoscimento delle decisioni straniere, entriamo nel cuore del diritto internazionale privato. Capire come e quando una sentenza nata per vivere nel suo ordinamento d'origine possa produrre effetti anche in un altro Stato. Il riconoscimento in senso proprio serve esattamente a questo: permettere alla sentenza straniera di avere effetti sostanziali come l'accertamento e processuali come ne bis in idem nello Stato richiesto. Senza riconoscimento la sentenza rimane chiusa nel suo ordinamento. Le fonti che consentono questo passaggio possono essere diverse: norme nazionali come gli articoli 64 e seguenti della legge 218 del 1995, le convenzioni internazionali come quella di Lugano o Haia del 2019, oppure i regolamenti europei, tra cui Bruxelles 1 bis, che è il più avanzato. E è proprio qui che l'Unione Europea ha fatto un salto di qualità. Ha adottato il sistema di riconoscimento automatico Open Legis. Significa che la sentenza straniera entra automaticamente nell'ordinamento dello Stato richiesto, senza bisogno di un procedimento costitutivo, senza una delibazione formale. Se nasce un contenzioso, il giudice non crea l'efficacia, si limita a dichiarare se le condizioni ci sono o no. È un sistema aperto, moderno, che riflette un livello molto alto di fiducia reciproca tra gli Stati membri. Lo stesso spirito si ritrova nell'esecuzione. L'esecuzione è un passo successivo, non riguarda più gli effetti sostanziali, ma la possibilità di usare la sentenza come titolo esecutivo nello Stato richiesto. Il regolamento del 2012 ha esteso l'automatismo anche a questa fase. Oggi, nell'Unione, il riconoscimento e esecuzione seguono la stessa logica di apertura. Questo sistema evita le famose situazioni zoppe, rapporti giuridici validi in uno Stato e invalidi nell'altro, e allo stesso tempo tutela la coerenza interna dello Stato richiesto, perché la sentenza straniera deve essere fungibile rispetto all'attività dei suoi giudici. Accanto a questo, la lezione ha richiamato un concetto fondamentale: il carattere universale delle norme europee sulla legge applicabile. Qui il discorso cambia. Mentre il riconoscimento non è universale, le norme di conflitto dei regolamenti Roma 1 e Roma 2 lo sono. Significa che il giudice europeo deve applicare la legge designata dal regolamento anche se è la legge di uno Stato terzo. L'articolo 2 di Roma 1 lo dice chiaramente: la legge designata si applica anche ove non sia quella di uno Stato membro. È un principio di coerenza e neutralità. Il regolamento non favorisce il diritto europeo, favorisce la certezza. Naturalmente questo vincola i giudici europei, non quelli degli stati terzi. Loro continueranno ad applicare le proprie norme di diritto internazionale privato. Un altro punto chiave è la competenza esterna dell'Unione Europea. L'Unione Europea non si limita a legiferare internamente,
Può anche concludere convenzioni internazionali in materia di diritto internazionale privato. Questa competenza è stata riconosciuta come esclusiva dalla Corte di Giustizia nel parere 1 del 2003, proprio perché l'Unione aveva già legiferato internamente con Bruxelles I. Da allora l'Unione Europea ha concluso convenzioni come Lugano del 2007, l'Aia del 2005 sulla scelta del foro e l'Aia del 2019 sul riconoscimento delle sentenze. Sono strumenti che estendono la logica europea oltre i confini dell'Unione. Infine, la lezione ha ribadito un principio che attraversa tutto il diritto dell'Unione: la supremazia dei regolamenti. Sono direttamente applicabili, non richiedono recepimento e in caso di contrasto prevalgono sulle norme nazionali incompatibili. Il giudice deve applicare la norma interna senza passare per la Corte Costituzionale. L'esempio classico è quello del regolamento successione. L'articolo 21, che usa la residenza abituale come criterio di collegamento, ha reso incompatibile l'articolo 46 della legge 218 del 1995 che usava la cittadinanza e infatti l'articolo 46 viene semplicemente disapplicato. Se poi il giudice ha dubbi interpretativi, il sistema prevede un meccanismo di dialogo istituzionale, il rinvio pregiudiziale alla Corte di Giustizia, obbligatorio per giudici di ultima istanza. Il risultato è un sistema coerente, aperto, armonico che permette alle decisioni di circolare e alle norme di funzionare come un'unica architettura europea. Passiamo alla simulazione di esami. Domanda numero 1. Cominciamo dal riconoscimento. Mi spieghi che cosa significa riconoscere una sentenza straniera? Bene, professore, il riconoscimento è il meccanismo che permette a una sentenza straniera di produrre effetti nello stato richiesto. Una sentenza nasce per vivere nel suo ordinamento d'origine, per funzionare altrove ha bisogno di essere accolta. Il riconoscimento attribuisce alla sentenza effetti sostanziali come l'accertamento e effetti processuali come ne bis in idem. Senza riconoscimento la sentenza rimane giuridicamente muta fuori dal suo stato. E quali sono le fonti che consentono questo riconoscimento? Possono essere 3. Le norme nazionali, come gli articoli 64 e seguenti della legge 218 del 1995, le convenzioni internazionali come Lugano 2007, AIA 2019 e i regolamenti europei, tra cui Bruxelles 1 bis, che è il sistema più avanzato. Mi parli del sistema europeo, perché si dice che il riconoscimento è automatico? Perché il regolamento 1215 del 2012 ha scelto un modello di riconoscimento op legis. La sentenza straniera entra automaticamente nell'ordinamento dello Stato richiesto senza bisogno di un procedimento costitutivo. Non c'è più la delibazione come atto creativo. Se nasce un contenzioso, il giudice si limita a dichiarare se le condizioni ci sono o no a crearle. È un sistema aperto basato sulla fiducia reciproca tra gli Stati membri. E l'esecuzione è la stessa cosa? L'esecuzione è il passo successivo
Il riconoscimento riguarda gli effetti, l'esecuzione riguarda la possibilità di usare la sentenza come titolo esecutivo. La grande novità del Bruxelles 1 bis è che ha esteso l'automatismo anche all'esecuzione. Oggi nell'Unione riconoscimento e esecuzione seguono la stessa logica. È un sistema che evita le situazioni zoppe in cui un rapporto è valido in uno Stato e invalido nell'altro. Mi spieghi il carattere universale delle norme sulla legge applicabile. Il riconoscimento non è universale, ma le norme di conflitto dei regolamenti Roma 1 e Roma 2 lo sono. Significa che il giudice europeo deve applicare la legge designata dal regolamento, anche se è la legge di uno Stato terzo. L'articolo 2 di Roma 1 lo dice chiaramente: la legge designata si applica anche ove non sia quella di uno Stato membro. È un principio di neutralità. Il regolamento non favorisce il diritto europeo, favorisce la certezza. E la competenza esterna dell'Unione, da dove nasce? Nasce dal parere 1 del 2003 della Corte di Giustizia. La Corte ha detto che una volta che l'Unione ha legiferato internamente in materia, come ha fatto con Bruxelles 1, acquisisce una competenza esclusiva a concludere convenzioni internazionali nella stessa materia. E è così che l'Unione Europea ha potuto concludere Lugano 2007 e l'AIA 2005 sulla scelta del foro e anche l'AIA 2019 sulle sentenze. Bene, chiudiamo con la supremazia. Che cosa succede se una norma nazionale è incompatibile con il regolamento? Allora il giudice deve disapplicarla senza passare per la Corte Costituzionale. I regolamenti sono direttamente applicabili e prevalgono sempre. L'esempio classico è il regolamento successioni. L'articolo 21, che usa la residenza abituale, ha reso incompatibile l'articolo 46 della legge 218 del 1995 che usava la cittadinanza. Infatti, l'articolo 46 viene semplicemente disapplicato. Passiamo alla simulazione incalzante estrema. Che cos'è riconoscimento? Riconoscimento è il meccanismo che permette a una sentenza straniera di produrre effetto nello Stato richiesto. Senza riconoscimento la sentenza resta confinata nel suo ordinamento di origine. Perché nell'Unione Europea è automatico? Perché il Bruxelles 1 bis adotta un sistema open legis. La sentenza entra automaticamente senza deliberazione costitutiva. Il giudice interviene solo se nasce un conflitto e in modo dichiarativo. E l'esecuzione è l'attribuzione della forza esecutiva. Il regolamento del 2012 ha esteso l'automatismo anche a questa fase. Riconoscimento e esecuzione seguono la stessa logica. Cosa significa che Roma 1 e Roma 2 hanno carattere universale? Significa che il giudice europeo deve applicare la legge designata dal regolamento anche se è la legge di uno Stato terzo. La neutralità è totale. Da dove nasce la competenza esterna dell'Unione Europea? Dal parere 1 del 2003. Una volta legiferato internamente, l'Unione acquisisce competenza esclusiva a concludere convenzioni internazionali nella stessa materia. E se una norma nazionale contrasta con un regolamento, si la disapplica. La supremazia del diritto dell'Unione Europea è immediata e non richiede il filtro della Corte Costituzionale. Che cosa è il carattere di universalità? È la regola secondo cui le norme europee sulla legge applicabili si applicano anche quando portano a scegliere la legge di un Stato terzo. In altre parole, il giudice europeo deve applicare la legge designata dal regolamento,
anche se è la legge di un paese non Unione Europea. Da dove si trova la regola del carattere universale? Nei regolamenti sulla legge applicabili, Roma 1 contratto, Roma 2 responsabilità extracontrattuale, Roma 3 divorzio, successione 650 del 2012, regolamento 4 del 2009, obbligazioni alimentari. Tutti questi regolamenti dicono la stessa cosa. La legge designata si applica anche se non è quella dello Stato membro. Cosa significa in pratica? Significa che l'Unione Europea non è nazionalista nella scelta della legge applicabile. Non dice applica la legge UE, dice applica la legge giusta anche se è una legge straniera. Esempio, un contratto tra un italiano e un brasiliano. Roma 1 può portare ad applicare la legge brasiliana. Un incidente stradale in Svizzera. Roma 2 può portare ad applicare la legge svizzera. Una successione con residenza abituale in Argentina. Il regolamento 650 del 2012 porta a applicare la legge argentina. Il giudice europeo non può rifiutarsi di applicare quella legge solo perché non è UE? Il giudice europeo non può rifiutarsi di applicare quella legge, la legge applicabile, solo perché non è una legge UE dell'Unione Europea. Spiegami la differenza tra universalità e riconoscimento universale. Ecco, qua il trabocchetto è più grande. Le norme sulle leggi applicabili sono universali. Il riconoscimento delle sentenze non è universale. Il riconoscimento automatico vale solo dentro dell'Unione Europea, secondo Bruxelles 1 bis. Fuori dall'Unione Europea serve la delibazione o una convenzione. Perché l'Unione Europea ha scelto l'universalità? Per tre motivi: neutralità, perché non favorisce il diritto europeo; certezza, la stessa regola vale ovunque; e coerenza, per evitare forum shopping sulla legge applicabile. È un sistema molto più moderno rispetto ai vecchi codici nazionali. Allora, la frase corretta da dire all'esame è: professore, il carattere di universalità significa che le norme europee sull'applicabilità, sulla legge applicabile, si applicano anche quando designano la legge di uno Stato terzo. Il giudice europeo deve applicare quella legge, anche se non appartiene all'Unione. È un principio di neutralità e coerenza. Attenzione, questo vale per la legge applicabile, non per il riconoscimento delle sentenze che resta intra-UE. I trabocchetti. Il riconoscimento richiede delibazione? No, il riconoscimento è automatico, però molti studenti per riflesso dicono che il riconoscimento richiede un procedimento. È falso nel sistema dell'Unione Europea. Il riconoscimento è open legis, non è costitutivo. Il giudice non crea l'efficacia, la dichiara. Non confondere il sistema dell'Unione Europea con la delibazione nazionale. Esecuzione. Serve l'esequatur? No. Dal 2012 Exequatur è abolito. Molti ricordano il vecchio sistema del regolamento 44 del 2001 e dicono che l'esecuzione richiede un passaggio ulteriore. Non è vero. Bruxelles 1 bis ha eliminato l'exequatur anche per l'esecuzione. Pertanto l'esecuzione è automatica. Universalità vale anche per il riconoscimento? No, il carattere universale riguarda solo le norme sulla legge applicabile.
Roma 1, Roma 2. Non riguarda il riconoscimento delle sentenze. Trabocchetto è dire che il riconoscimento è universale, è sbagliato. Il riconoscimento dell'Unione Europea è intra-UE, non è universale. Universalità vale anche per gli stati terzi? No, i giudici dell'Unione Europea devono applicare la legge di uno Stato terzo se designata, ma gli stati terzi non sono vincolati. Trabocchetto è credere che la Svizzera, gli Stati Uniti o il Brasile debbano applicare Roma 1, Roma 2. Assolutamente no. Altro trabocchetto, competenza esterna dell'Unione Europea è concorrente? No, è esclusiva. Molti dicono l'UE e gli Stati membri hanno competenza concorrente nelle convenzioni internazionali. Questo è falso. Dal parere 103, la competenza esclusiva dell'Unione Europea quando ha già legiferato internamente, ok? Il trabocchetto è dire che l'Italia può firmare da solo una convenzione parallela a Bruxelles 1 bis. Supremazia, serve la Corte Costituzionale? No, i giudici disapplica direttamente la norma interna. Incompatibili. Non serve sollevare questioni di costituzionalità. Il trabocchetto è dire che i giudici devono attendere la Corte Costituzionale. No, i giudici disapplica subito. Perché? Perché la Unione Europea ha la supremazia. Il riconoscimento è sempre possibile? No. Il riconoscimento automatico non significa riconoscimento cieco. Ci sono motivi di rifiuti come ordine pubblico, contraddizione con decisioni precedenti, violazione dei diritti di difesa. Il trabocchetto è dire che il riconoscimento è senza condizioni, è incondizionale. Non è vero. L'esecuzione è identica al riconoscimento? No, sono due fasi diverse e consecutive. Il riconoscimento è il primo che conferisce effetti sostanziali e processuali alla sentenza straniera e l'esecuzione è in seguito al riconoscimento. L'esecuzione è quella che conferisce la forza di titolo esecutivo alla sentenza straniera. Trabocchetto è confondere i due piani. Lugano, la Convenzione di Lugano è uguale all'Unione Europea? No. Lugano 2007 è extra UE, Svizzera, Norvegia e Islanda. Il trabocchetto è dire che Lugano è un regolamento dell'Unione Europea, non è una convenzione con l'Unione Europea. AIA 2019 è già in vigore ovunque? No, è una convenzione recente ma non universalmente ratificata. Ok? La sua applicazione non può essere data per applicabile. Le convenzioni vanno ratificate. Nel prossimo video tratteremo il riconoscimento e esecuzione nel regolamento Bruxelles 1 bis, regime dell'automatismo. Grazie e a presto.